Stiamo in un paesino Questa che è una discoteca rossa Sembra una zona un po' industriale eh C'era anche l'autolavaggio Ci sarà da lavarsi i vestiti? Ecco Non c'erano le grandi montagne arosciose al anno scorso Multimarca Non siamo veramente in mezzo a nulla Campo di sforzo Ci credo poco Ci credo un po' poco Signore L'isola ecologica è Campo Verde Ah, bene Dio caro Possiamo spenire la situazione Da nulla Vedremo questa chiesa però C'era una chiesa abbastanza interessante Dovemmo andare a vedere Un po' dritto Un po' dritto Ah, un tabacca Trovo al tabacco Tabacs Tabacos Un po' dritto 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 Una banderia alto Ma è vero Però non mi sembrava aperta Beh, amore, sono le... neanche sette... Di solito non vanno sempre quelle lì. Non fa proprio niente questo. Cementiri. Cementiri, sì. Civitero, cementiri. Sì, penso che la C comunque si nega essere magari. Cementiri. Può essere. Cementiri. Non ho idea. Perché lui sta cercando di capire dove andare. E' un po' di qua. E' un po' di qua. Santiani. No, Santani. Santanis. Santanai. Non sapremo mai. Non ho idea San Giorgi che è l'opposto di... ...verizzo. Tendremo tutti ad andare là. Facendo carica. Adesso a sinistra. Adesso a sinistra. Cambio inizio. C'è una specie di plover. Teatore è si. E. Argo sa ver dyspare. Di essas. Sfiii. Metichonmi. Am